Ciao, sono il dottor Max, della PharmaMax, che si occupa della pubblicazione dei foglietti illustrativi dei farmaci, in formato video, dove io personalmente vi leggerò i bugiardini. In questo video ti leggo il bugiardino del farmaco. Alphabooks So.se.Pharma SRL. Ultimo aggiornamento. 6 novembre 2021. Cos'è Alphabooks? Confezioni, informazioni commerciali sulla prescrizione, indicazioni, posologia, controindicazioni, avvertenze speciali e precauzioni di impiego, interazioni con altri medicinali e altre forme di interazione. Assumere Alphabooks durante la gravidanza e l'allattamento. Effetti sulla capacità di guidare veicoli e sull'uso di macchinari. Effetti indesiderati. Sovradosaggio. Proprietà farmacodinamiche. Proprietà farmacocinetiche. Dati preclinici di sicurezza. Elenco degli eccipienti. Farmaci equivalenti. Farmaci esteri. Cos'è Alphabooks? Alphabooks è un farmaco a base del principio attivo febuxostat, appartenente alla categoria degli antigottosi e nello specifico preparati inibenti la formazione di acido urico. È commercializzato in Italia dall'azienda So.se.Pharma SRL. Alphabooks può essere prescritto con ricetta RR, medicinali soggetti a prescrizione medica. Confezioni. Alphabooks 120 mg 28 compresse rivestite. Alphabooks 80 mg 28 compresse rivestite. Informazioni commerciali sulla prescrizione. Titolare. So.se.Pharma SRL. Ricetta. RR, medicinali soggetti a prescrizione medica. Classe A. Principio attivo. Febuxostat. Gruppo terapeutico. Antigottosi. Forma farmaceutica. Compressa rivestita. Indicazioni. Alphabooks è indicato per il trattamento dell'iperuricemia cronica nelle condizioni in cui si è già verificato deposito di urato, compresa un'anamnesi, o la presenza di TOFI o di artrite gottosa. Alphabooks è indicato per la prevenzione e il trattamento dell'iperuricemia in pazienti adulti sottoposti a chemioterapia per neoplasie ematologiche maligne con rischio di sindrome da lisi tumorale, TLS, da intermedio ad alto. Alphabooks è indicato negli adulti. Posologia. Posologia. Gotta. La dose orale raccomandata di Alphabooks è di 80 mg una volta al giorno e l'assunzione può avvenire indifferentemente sia vicino sia lontano dai pasti. Con valori sierici di acido urico 6 mg/dl, 357 mmol/L, dopo 2-4 settimane, può essere presa in considerazione l'assunzione di Alphabooks 120 mg una volta al giorno. Alphabooks agisce abbastanza rapidamente da consentire una nuova determinazione dell'acido urico sierico dopo 2 settimane. L'obiettivo terapeutico è ridurre e mantenere il livello d'acido urico sierico a valori inferiori a 6 mg/dl, 357 mmol/L. Per la profilassi delle riacutizzazioni della gotta è raccomandato un periodo di trattamento di almeno 6 mesi, vedere paragrafo 4.4. Sindrome da lisi tumorale. La dose orale raccomandata di Alphabooks è 120 mg una volta al giorno, indipendentemente dall'assunzione di cibo. Il trattamento con Alphabooks deve essere iniziato 2 giorni prima dell'inizio della terapia citotossica e continuato per almeno 7 giorni. Tuttavia il trattamento può essere prolungato, a giudizio del medico, fino a 9 giorni a seconda della durata della chemioterapia. Anziani. Non è necessario alcun aggiustamento della dose negli anziani, vedere paragrafo 5.2. Danno renale. L'efficacia e la sicurezza del medicinale non sono state determinate in maniera completa nei pazienti con danno renale di grado severo. Clearance della creatinina 30 ml/min, vedere paragrafo 5.2. Non è necessario alcun aggiustamento della dose nei pazienti con danno renale di grado lieve o moderato. Compromissione epatica. L'efficacia e la sicurezza di febuxostat non sono state studiate nei pazienti con compromissione epatica di grado severo, classe C di Kild-Pugh. Gotta. La dose raccomandata per i pazienti con compromissione epatica di grado lieve è di 80 mg. Sono disponibili informazioni limitate relativamente all'uso del medicinale in pazienti con compromissione epatica di grado moderato. Sindrome da lisi tumorale. Nello studio registrativo di fase 3, Florence, sono stati esclusi dalla partecipazione allo studio solo i soggetti con compromissione epatica grave. Non è stato necessario alcun adeguamento della dose per i pazienti arruolati sulla base della funzionalità epatica. Popolazione pediatrica. La sicurezza e l'efficacia di Alphabooks nei bambini di età inferiore ai 18 anni non sono state stabilite. Non sono disponibili dati.
Modo di somministrazione. Uso orale. Alpha Bux deve essere somministrato per via orale e può essere assunto con o senza cibo. Controindicazioni. Ipersensibilità al principio attivo o ad una qualsiasi degli eccipienti elencati al paragrafo 6.1, vedere anche paragrafo 4.8. Avvertenze speciali e precauzioni di impiego. Disturbi cardiovascolari. Trattamento dell'iperuricemia cronica. Il trattamento con febuxostat non è raccomandato nei pazienti con cardiopatia ischemica o con scompenso cardiaco congestizio. È stata osservata un'incidenza numericamente maggiore di eventi, vedi la scheda tecnica del farmaco, RCP, completa. Accedi al sito www.codifa.it. Interazioni con altri medicinali e altre forme di interazione. Mercaptopurina/azatioprina. Sulla base del meccanismo d'azione di febuxostat sull'inibizione della xantina ossidasi, XO, non si raccomanda l'uso contemporaneo di febuxostat con mercaptopurina/azatioprina. L'inibizione della XO ad opera di febuxostat può, vedi la scheda tecnica del farmaco, RCP, completa. Accedi al sito www.codifa.it. Assumere Alpha Bux durante la gravidanza e l'allattamento. Posso prendere Alpha Bux durante la gravidanza e l'allattamento? Gravidanza. I dati su un numero molto limitato di gravidanze esposte non indicano effetti indesiderati di febuxostat sulla gravidanza o sulla salute del feto/neonato. Gli studi su animali non indicano, vedi la scheda tecnica del farmaco, RCP, completa. Accedi al sito www.codifa.it. Effetti sulla capacità di guidare veicoli e sull'uso di macchinari. Sonnolenza, capogiri, parestesia e visione offuscata sono stati riportati con l'uso di febuxostat. I pazienti devono usare molta prudenza prima di guidare veicoli, usare macchinari o svolgere attività pericolose fino a quando essi non siano ragionevolmente certi che l'uso di Alpha Bux non compromette le loro prestazioni. Effetti indesiderati. Riassunto del profilo di sicurezza. Le reazioni avverse segnalate più comunemente negli studi clinici, 4.072 soggetti trattati almeno con una dose da 10 mg a 300 mg, e nell'esperienza post-marketing, vedi la scheda tecnica del farmaco, RCP, completa. Accedi al sito www.codifa.it. Sovradosaggio. In caso di sovradosaggio i pazienti devono essere trattati con cure sintomatiche e di supporto. Proprietà farmacodinamiche. Categoria farmacoterapeutica. Preparati antigotta, preparati inibenti la produzione di acido urico. Codice ATC. M04A03. Meccanismo d'azione. L'acido urico è il prodotto finale del metabolismo delle purine nella specie umana. Proprietà farmacocinetiche. Nei soggetti sani, la concentrazione plasmatica massima, Cmax, e l'area sotto la curva, AUC, di febuxostat sono aumentate proporzionalmente alla dose dopo la somministrazione di dose singole e dosi ripetute, dati preclinici di sicurezza. Gli effetti che si sono manifestati nel corso di studi non clinici sono stati osservati, generalmente, con esposizioni al medicinale in eccesso rispetto alla massima esposizione umana. Carcinogenesi, mutagenesi, compromissione della, elenco degli eccipienti, nucleo della compressa, lattosio monoidrato, cellulosa microcristallina, crosscarmellosa sodica, idrossipropilcellulosa, poloxamer 407, silice, colloidale anidra, magnesio stearato, rivestimento della compressa, alcol polivinilico parzialmente idrolizzato, titanio biossido, e 171, macrogol. Farmaci equivalenti. I farmaci equivalenti di Alpha Bux a base di febuxostat sono Adenuric, compressa rivestita, Arbux, Dimauric, Febuxen, Febuxostat Aristo, compressa rivestita, Febuxostat Aurobindo, compressa rivestita, Febuxostat Doc generici, Febuxostat G, compressa rivestita, Febuxostat CRK, compressa rivestita, Febuxostat Milan, compressa rivestita, Febuxostat Pensa, Febuxostat Sandoz, Febuxostat Technigen, Febuxostat Teva, Febuxostat Zentiva, compressa rivestita, Gauti, compressa rivestita, Gostat, Gottard, Uriquid. Fonte, foglietto illustrativo. AIFA, Agenzia Italiana del Farmaco. Le informazioni presenti possono non risultare essere aggiornate. Per avere accesso alla versione più aggiornata, si consiglia l'accesso al sito web dell'AIFA, Agenzia Italiana del Farmaco. Grazie per avermi seguito fino a qui, spero che la PharmaMax ti sia stata utile, iscriviti al canale e sarai informato sulla pubblicazione dei nuovi video bugiardini. Buon proseguimento, ci vediamo al prossimo farmaco esaminato.